Sinistra 680 il suo forzamento, destra 6. Contante sinistra non tagliare. Tornante destro, cento, destra 5 media non tagliare, attenzione destra 6. Destra 5 lunga dopo il bivio, crinale. Sinistra 5, destra 5 su affossamento, 40 affossamento 100. Attenzione frena curva stretta destra non tagliare, curva gomito sinistra. Attenzione sinistra 5, cunetta non tagliare, coraggio. 50, finale. 82 piazzola, attenzione destra 2 non tagliare. Settra 6, si restringe di venta 3 dopo il bivio. Si apre 100. Settra 6, si restringe di venta 3 dopo il bivio. Entrata sinistra 150. Attenzione chicane stretta, entrata a destra 150. Attenzione tornante aperto destro, non tagliare, discesa roccia in uscita. Cominio sinistra, discesa attraverso cancello 80. Perfetto. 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 Attenzione, sinistra 6, subito a curva, combito a destra, non tagliare. 100, crinale, destra 6, cunetta, subito, 100, possibile salto 100, attenzione, frena tornante destro stretto a gira alle balle. Sesta 4, non tagliare. Sesta 6, lunga 80. Attenzione, sinistra 1, non tagliare. Impostamento. Stai al centro sul grande salto 200. Sesta 5, non tagliare. Sesta 5, non tagliare.